Ciao, mi chiamo Elisabetta e Lucia. Oggi formiamo un cup-tum e uno mash-up. Ok? Ok? No, ferma! Non, ferma! Oh, che ha paura dentro! Ferma! Stop, ferma! Non, non è ferma! No, non è ferma! No, ferma, ferma, aiuto, esci, dobbiamo farlo, che mi apporta, si entra ancora, si arranja, Ciao, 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 oggi, ah si, oggi, ciao, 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 e Lucia, oggi faremo un katsong, mashup, creato da noi, due, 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 bravo. E infatti vuole! E infatti! Ciao! Buongiorno a metà! Io chia! Oggi faremo un capo song! Si, ma scia! Grazie a noi! Due! Buongiorno a tutti! 1, 2, 1, 2, 3! Star Shines, come and to die! In the sky! In the sky! Shines like a diamond! Yeah, diamond! Shines like a diamond! But I like the village for the sea! I'm just to be happy! You and I! You and I! The diamonds in the sky! I know, babe, we be coming right now! Ciao! Oggi faremo una cap song! Ah! Comunque mi chiamo Elzabetta! Io Lucia! E faremo questo cap song! Grazie! Della dimanoooo! Ciao! Mi chiamo Elzabetta! Io Lucia! Oggi faremo un mashup con cap song! No! Ok! Let me taperemo in due! Ok! Pronti? 1, 2, 3! Star Shines, come and to fly! Hands up and touch the sky! Shines like a diamond! Shines like a diamond! A diamond! A diamond! A diamond! E faremo la legge! I just to be happy! You and I! Aspetta! Dov'è mi chiede! Ciao! Mi chiamo Elisabetta! Io Lucia! Oggi faremo un cap song! E una mashup! Che abbiamo creato noi dove? Ecco! Ok! 1, 1, 3! Star Shines, come and to fly! Hands up and touch the sky! Ciao! Mi chiamo Elisabetta! Lucia! Oggi faremo un cap song! Mashup! Creato 3! 5! 1, 2, 3! Star Shines, come and to fly! Hands up and touch the sky! Ciao! Mi chiamo Elisabetta! E Lucia! Oggi faremo un mashup! Mashup? No! Limite da un bicchiere! Ciao! Mi chiamo Elisabetta! E Lucia! Oggi faremo un cap song! Con la mashup! Mashup! Si! Creato da l'unico! Ok! Pronti? 1, 2, 3! Star Shines, come and to fly! Hands up and touch the sky! And individuals, come and see a song! In those clip! E Laventia, a Lui e Medi. Con la mashup! No!! 1,2, 3! Starships are meant to fly Hands up and touch the sky Jambalic a diamond Jambalic a diamond But I like the beautiful sea I just look happy You and I, you and I We're dinos in the sky Impossible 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 I'm laughing I'm laughing Hello Hi, I'm Lucia Today I'm doing a cup of song Mashipa Created the moon Okay, let's go One, two, and one, two, three Starships are meant to die Why Scusi quando mandiamo il bicchietto Facciamo così Sia Starships are meant to die Ok Io adesso sinistra Ciao Cancci faremo un cup song Mash up Created da noi Pronti? Uno, due, uno, due Starships for men to fly Hands up and touch the sky Ok, basta Ciao Ciao Mi sono Elisabetta, io Lucia Oggi impariamo un cap song E mashup, creato da noi Due Ok, pronti? Uno, due, tre Starships for men to fly Hands up and touch the sky Shine by the diamond Shine by the diamond But I like the beautiful sea I just do be happy You and I, you and I Love and I not in the sky Io IMPOSSIBO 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 IMPOSSIBOOOOOOL We're falling along with the hope of plays I'm falling. I'm falling. I'm falling. I'm falling. Grazie a tutti Ok, 1, 2, 3 Impossibile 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 We fallin' low on a whole display We fallin' low on a whole play We fallin' low on a whole space We fallin' low on a whole space We fallin' low on a whole space Flash is coming to fly Hands up and touch the sky Let's do this one more night No, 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 no E' quel primo Ha detto che aggiungiamo la cosa? No! Che fare? Madonna! Madonna! Ciao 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 Ecco È Ismeta Ecco Oggi faremo un Capsong E una mashup Creata Ciao Ciao Io e Lucia Oggi Faremo Un capsong E una mashup Creata da noi due Due? Yeah Ok lo sentiamo C'è lì C'è lì C'è lì Ok Uno Due Star She hebt But a life A beautiful sea Heaps to be happy ciao ciao chiamo elisabetta e lucia e oggi faremo una cup song e la faccia guarda il pezzo di coda prendo un orcicchio ok ok 1,2,3 SASHI, COMENZO, STAY ENTRA, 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 CESCA MA TAY! COMENZO, STAY